60 al cartello destra 2 più 15 10 5 4 3 2 1 vai 60 al cartello destra 2 più 2 più 50 sinistra 4 in destra 3 occhio scalino 50 ai cartelli inversione sinistra attenzione 100 sinistri alla siepe sinistra 2 giracorda 2 giracorda 70 sinistri spacco muro destra 3 gira 80 scende al giallo destra 3 in sinistra 3 in destra 2 più più 2 più più del sinistra 3 più 30 destra 4 80 sinistri chicane entra a sinistra 60 sinistra 4 80 destri alla 0 a chicane entra a destra 100 scende al giallo destra 2 più gira al giallo destra 2 più gira 60 alla zebra anticipa sinistra 2 più gira 2 più gira 50 fino al giallo destra 2 lascia 2 lascia 70 accenno destro 30 al reile sinistra 2 più 2 più in destra 3 lascia 3 lascia 80 al vuoto sinistra 3 sinistra 3 50 al giallo destra 2 più più in destra 4 lunga 4 lunga al rovescio sinistra 3 più più 3 più più 80 destri al reile sinistra 3 lunga lunga corda 3 lunga lunga corda subito destra 2 più chiude a fine 2 più chiude a fine 50 50 destri chicane entra destra 80 alla palla sinistra 3 in destra 3 sale 3 in destra 3 sale cartelli per sinistra 4 per sinistra 4 100 destri al reile destra 4 apre 4 apre 50 al cartello sinistra 3 subito destra 2 gira lunga gira e lunga 200 200 destri 200 destri alla zebra anticipa sinistra 4 sale alla zebra anticipa sinistra 4 sale per destra 4 30 alla zebra sinistra 2 apre il cartello 80 all'ampione destra 4 scende 4 scende 100 sinistri al muro di pietra accenno destra 60 all'ampione destra 3 chiude 2 al cancello ricorda 3 chiude 2 al cancello qui 20 sinistri destra 1 scivola occhio interno 30 sporchi per inversione sinistra sale 120 ai cespugli sinistra 6 corta 50 destra 4 30 al rovescio accenno sinistro 50 al muro sinistra 5 50 destra 4 sdossa stai destro destra 4 sdossa stai destro 100 allo specchio sinistra 4 chiude 2 meno al palo sale chiude 2 meno al palo 50 50 sinistra 3 30 tornante destro 20 tornante sinistro 30 al giallo tornante destro in sinistra 3 30 30 80 a rosso tornante sinistro 70 al voto tornante destro tornante destro 50 50 al poggio sinistra 2 sdossa su strada grande sdossa su strada grande 30 sinistra 2 più per destra 2 gira 2 gira in sinistra destra 4 sinistra destra 4 giallo sinistra 5 corta in destra 4 su giallo sinistra 2 meno gira 2 meno gira per sinistra 5 corta destra sinistra 5 corta 70 al diri rosso destra 4 60 se vedi che sta zatta un pochino giallo se vedi che sta costano costano st5 costano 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 destra 1 meno gira Grazie a tutti.